Pronto? Sì, buonasera! Senta, siccome ho visto il suo annuncio porno, là, del giornale Troiamon... Ah, il mio settimanale! Sì, quello lì che esce in edicola, settimanalmente, sì. Senta, le volevo dire, siccome mi interessa l'argomento, lei come prostituta, quanti soldi si prende a botta? Vabbè, io mi prendo di solito tutto completo 50 euro. Solo 50 euro... Sto venendo! Ok, tesoro, ti aspetto! Sì, sì, sto venendo ora stesso! Ok, ok! Perfetto, a dopo, a dopo! Mi farò trovare pronta! Spogliati in fretta perché ho voglia di far festa! Non mi conosci, ho sempre la figa in testa! Se te la senti, io te la metto in quel posto! Sono sincero anche se non ti conosco! Voglio vederti nuda come sono in Africa! Mi sembri buona, dolce, bella e un po' troica! E due viagre che mi hai fatto mangiare, la droga fa male! Se penso al tuo culo tondo, mi diventa un pene tanto! Diventa lungo quanto il mondo, e poi non lo contengo! Ti direi a te dammi l'anno fino ad un po' Tu mi dici ok, ti do l'anno fino ad un po' Meglio di niente! Non è preservativo a me non te lo do! Non fare il coglione a me non dai usalo! Quel palloncino che ti salva la vita! O tu lo usi oppure usi le dita! Io sono tenero e ti tocco la faccia! A te ti parte una scoreggia! Torneremo a casa solo quando il sole sorge! Il tuo culo mi sconvolge! Se penso al tuo culo tondo! Mi diventa un pene tanto! Diventa lungo quanto il mondo! E poi non lo contengo! Ti direi a te dammi l'anno fino ad un po' Tu mi dici ok, ti do l'anno fino ad un po' Meglio di niente! Anche i cessi di questa città mi parlano di te! Il tuo numero è scritto già nelle autostrade e anche nei bidet! Giuro questa volta vengo qui con te! E mi diventa un pene tanto! No! No! Oh! Te di dol! No! No! Grazie! Mia! No! Oh! Oh! wei raga e se non siete ancora iscritti al mio canale mi raccomando iscrivetevi al mio canale cliccando il tasto iscriviti condividete commentate mettete mi piace e guardatevi questi video qua che vi consiglio io in descrizione a questo video come in ogni altro mio video trovate tutti i miei link di facebook di twitter e di google plus